visto proprio come dicevo stai zitta non mi parlare ora l'hai capito non è così alla fine ovunque tu vada tu rimarrai per sempre sola stai zitta dannata volontà dell'abisso ehi perché perché tu sei alice perché tu sei alice perché tu sei il coniglio nero macchiato di sangue no ots era un sogno sbrigati sbrigati e viene a prendermi grazie grazie grazie